Il giorno dopo la vittoria a Losanna, il governatore Luca Zaia guarda al futuro delle Olimpiadi 2026 a Cortina Milano, la sfida più grande per il Veneto assieme all'autonomia, e ringrazia i veneti per l'appoggio di questi mesi. Entro un mese, annuncia Zaia, si chiude la partita della governance, servono top manager, no a politici di ritorno, questa sfida sarà il rinascimento della montagna. I complimenti per la vittoria di Cortina Milano 2026 arrivano anche da Red Canziane. Il cantautore e musicista trevigiano, storico bassista dei Pooh, rivela un suo desiderio in proposito. Caldo e afa, oggi in Veneto la Marca è stata la provincia più calda dell'intera regione, secondo i dati ARPA, vera situazione destinata a peggiorare. Busta con polvere bianca a Casugana, dimessi dipendenti e stagisti sottoposti a profilassi, intanto i primi riscontri sulla polvere contenuta nella busta hanno dato riscontri negativi. Nel momento in cui infiammano le polemiche sugli striscioni per Giulio Reggiani rimossi dagli amministratori leghisti, il sindaco Mario Conte scrive al ministro degli esteri e chiede più impegno nella ricerca della verità sulla morte del giovane ricercatore. Festa per i 245 anni della Guardia di Finanza, lotta alle infiltrazioni mafiose e alle frodi fiscali nel territorio trevigiano, scoperti ben 174 evasori totali. Telespettatori di Antena 3, buongiorno, buonasera e ben trovati. L'edizione trevigiana dei nostri telegiornali e in primo piano l'avete visto e sentito dai titoli, ancora storica vittoria di Cortina Milano 2026, oggi il giorno dopo la vittoria, l'annuncio festoso di Losanna. Il governatore Luca Zaia un po' ha fatto il punto della situazione a Palazzo Balbi guardando al futuro delle Olimpiadi 2026. Entro un mese annuncia la nascita della governance con la scelta di 2 nomi a guidare la macchina organizzativa. Intanto arriva anche il grazie ai veneti per il sostegno di questi mesi. Guardate, questa è una bella sfida, forse la più grande sfida che tocca al Veneto assieme a quella dell'autonomia, e penso che sia fondamentale parlare con i veneti di questo evento. Non è un evento che riguarda solo la montagna, no? La sfida più grande è nelle mani di Luca Zaia quando mostra il risultato di un percorso difficile ma vittorioso. È il contratto firmato con il CIO. Il giorno dopo l'annuncio di Losanna, il giorno dopo la festa, è lo stesso governatore ad ammettere ancora non ci si rende conto. Dopo aver mostrato il video del momento cruciale, in un palazzo Balbi a 5 cerchi c'è il momento dei ringraziamenti. A tutta la delegazione, certo, ma in primis alla gente. Ringraziare i veneti, perché comunque hanno creduto a questa folle idea, no, di candidare Cortina e di crederci fino in fondo. Ma è anche il momento di ricordare quanto sia stato complicato questo cammino. Vi ricordo le difficoltà iniziali con il governo, il tema del fatto che comunque il comune senso del pensare rispetto a certi ambienti è quello che l'Olimpiade è spreco, e quindi abbiamo costruito un dossier che è assolutamente tranquillizzante nei confronti di tutti. Quando vedo ad esempio qualcuno che anche in queste ore, pochi, ma c'è sempre qualche kamikaze, che dicono ma gli sprechi, ma le ruberie, ma l'ambiente. Vi ricordo che il nostro dossier, ditelo con orgoglio, è un dossier low cost. Da soli contro tutti per buona parte di questa avventura, ma per Zaia le polemiche sono già il passato. Non ho nulla da dire. Vengano tutti nel pullman delle Olimpiadi, è pieno di posti. Adesso il territorio ha bisogno che tutti parlino delle Olimpiadi e parlino positivamente. I nostri nemici sono solo quelli che continueranno a parlare male delle Olimpiadi. Non quelli che hanno parlato male e adesso hanno cambiato idea, quelli che continueranno a parlare male. Mio nonno diceva che solo i moni non cambiano idea, e quindi porte aperte a tutti. Ora si guarda avanti dopo che il CIO ha staccato l'assegno da 925 milioni di dollari, copertura del 75% delle spese. Tutto risolto? Nemmeno per sogno. Ci sarà da lavorare tanto, tantissimo, da subito. Infrastrutture, collegamenti, fare rete. Entro un mese e mezzo, annuncia, si chiude la partita della governance, la macchina che gestirà i giochi, e Zaia avverte. A noi non interessa che che diventi un cimitero degli elefanti, che arrivi gente che non, magari, come si può dire, politici di ritorno, altre robe, di questo vi garantisco io che non li vedete su queste strutture. Ci servono manager con visione industriale. Le stime parlano di un appuntamento che produrrà una ricchezza accumulata di 2,3 miliardi nell'arco di tempo 2020-2028, con possibilità di ricavi che si estendono fino a 3 miliardi di euro per Milano e Cortina. Insomma, vogliamo ridare look e visibilità e appeal a questa montagna veneta che ha, ma deve ancora fare un salto di qualità migliore nell'interesse della gente di montagna. Dalla montagna veneta se ne vanno ogni anno migliaia di persone dalla provincia di Belluno. E penso che questa sia la cura da cavallo per la montagna veneta. È inutile stare lì con carezza con i guanti per non servono niente o con le pacche sulle spalle. Sfida dura, ma che si deve giocare. Noi veneti non siamo abituati a stare lì
aspettare che piovano, cioè se non viene a piovere se la andiamo a procurare in qualche maniera. E quindi ben venga non questo pensiero ma questa nuova sfida. Una vittoria, quella di Cortina e Milano, che è un'opportunità d'oro per tutto il Veneto, e il tema è condiviso dagli esponenti politici e anche dalle categorie economiche. Non è solo sport, attorno a questo si muoverà tutta una macchina organizzativa che avrà dei riflessi straordinari nell'economia del nostro Veneto. Il lavoro che è stato fatto grazie al Presidente Zaia è stato corposo, è stato assolutamente non improvvisato. Mi ricordo quando tanti dicevano bah sì, insomma, hanno presentato la candidatura così per presentarla. In realtà no, c'era dietro un dossier molto elaborato. I 5 cerchi della bandiera olimpica possono finalmente sventolare in Consiglio regionale a Venezia. I giochi invernali del 2026 a Cortina e Milano sono realtà. Tra gli esponenti della Giunta e tra i banchi della maggioranza a Palazzo Ferrofini si tratta di una vittoria che ha un autore indiscusso. Il Presidente Zaia, che inizialmente aveva avuto un sacco di critiche, soprattutto anche da parte dell'opposizione qui in Consiglio regionale, che aveva presentato un dossier scadente e quant'altro, invece alla fine insomma possiamo dire che questa è una vittoria anche e soprattutto del Presidente Zaia, che ci ha creduto fino all'inizio e ha portato a casa questo grande risultato. Molto soddisfatte le categorie economiche per un evento considerato una grande opportunità di sviluppo del territorio. Ricadute economiche molto importanti, non solo per gli imprenditori, per tutti gli operatori, ma anche per il sistema paese, perché vuol dire un rilancio dell'Italia, della sua immagine, per la sua storia e la sua cultura. È una scommessa per tutti noi, è la scommessa che dicevo prima, perché io sono convinto che in questo paese e in Veneto e Lombardia si possano far bene le cose senza che ci siano scandali e i privati faranno la loro parte. L'affermazione di Marinese richiama la posizione critica espressa dal Movimento 5 Stelle, che ha rinunciato alla candidatura olimpica sia a Roma che a Torino, ma i pentastellati veneti si dicono soddisfatti. Ogni realtà è a sé. Io dico soltanto che Cortina già offriva la possibilità, data dai mondiali che si celebreranno nel 2021, di avere già praticamente tutto fatto, quindi è soltanto l'occasione per completare quello che non si era avuto l'occasione di fare prima. Per l'unità in regione, almeno per il capitolo Olimpiadi, gli esponenti del PD si tolgono però qualche sassolino coi leader nazionali. Era partita già con il governo Renzi questa proposta delle Olimpiadi, peraltro contrastata da Di Maio e Salvini a suo tempo. Adesso si sono invertite le parti, ma questo non vuol dire che non dobbiamo essere tutti convinti, sostenitori di un impegno e di uno sforzo per essere all'altezza di questa sfida straordinaria. Allora con noi questa sera il direttore di Media Nord-Est Luigi Bacialli. Buonasera direttore. Ciao Nicola. Ciao. Allora, alla fine di questa 2 giorni, insomma, ieri la vittoria, oggi un po' il giorno dopo, qual è il verdetto, insomma? Ma guarda, c'è un contrasto stridente, mi piace partire da questo, tra la storia delle Olimpiadi vinte da Cortina Milano e la storia dell'autonomia, no? Perché nel primo caso si valuta il merito, c'è il CIO che è sicuramente condizionato dalle politiche europee anche in questo caso, perché noi eravamo in una situazione, siamo in una situazione molto difficile con l'Unione Europea, quindi poteva esserci qualche vendetta. E poi invece la questione appunto della possibilità, appunto, quando si fa squadra, quando si cerca di vincere e di arrivare ad un risultato, lo si ottiene quando si è coesi, quando si è uniti. Quindi il CIO merita proprio il riconoscimento di aver valutato quello che è stato fatto, mentre con l'autonomia è successo quello che abbiamo sotto gli occhi di tutti. Con l'autonomia c'è l'avversione di chi si oppone all'autonomia, di chi vuole mettere i bastoni tra le ruote, quindi blocca tutto. Invece con le Olimpiadi si è visto un comitato olimpico che ha riconosciuto che il programma, la presentazione, tutto quello che è stato detto anche negli ultimi giorni meritava di essere premiato. Ovviamente chi ha vinto in questa situazione è il governatore Luca Zaia, che è partito da solo, non aveva assolutamente la solidarietà di altri sostenitori di queste Olimpiadi, è stato coraggioso perché
ha rischiato l'osso del collo il Presidente del Veneto. Tu immaginati cosa sarebbe accaduto se le Olimpiadi fossero state assegnate a Stoccolma. Ovviamente sarebbe stata una sconfitta personale e politica clamorosa, ma Zaia ha sempre dall'inizio proprio puntato su questi giochi invernali del 2026, è stato responsabile delle sue azioni, è andato fino in fondo senza temere dei fallimenti, e questo ovviamente lo ha premiato e ha premiato tutto il territorio. 925 milioni di dollari che verranno distribuiti dal CIO alle città e ai paesi ospitanti è qualcosa di straordinario, perché è un sostegno all'economia fondamentale. L'altro elemento importante, oltre al fatto che adesso poi ci sono tutti quelli che saltano sul carro dei vincitori, l'altro elemento importante è che il CIO aveva fatto un sondaggio, vari sondaggi, da cui risultava che c'era l'80% dei veneti favorevoli alle Olimpiadi, quindi anche questo è stato uno sprone per il governatore Zaia, per chi ha creduto in questa operazione, per andare avanti. Ovviamente è stata una squadra vincente, con il sindaco Salla, con il presidente della Lombardia Fontana, insomma anche il sottosegretario Giorgetti ha dato una mano, ma si è visto come con l'autonomia, se due regioni sono veramente unite e sono svincolate da quei lacci, da quei laccioli che mette di solito la politica, riescono ad arrivare a dei grandi risultati. Grazie direttore, grazie per il tuo commento. E allora tanti messaggi in queste ore ovviamente di congratulazioni, ne è arrivato anche uno oggi da Red Canzian, lo storico bassista dei Pooh, cantautore e musicista trevigiano, si è complimentato e ha anche rilasciato ai nostri microfoni un suo desiderio in proposito. Sentiamolo. Sono strafelice, ieri ero in studio che stavo lavorando, ho letto la notizia, ho fatto un salto e sono caduto dalla sedia, perché è la sedia con le ruote. Felicissimo, ringrazio Luca Zaia per l'impegno che ci ha messo, il cuore che ci ha messo, tutto il Veneto. Abbiamo le montagne più belle del mondo, le Dolomiti, non potevamo non vincere. Chi ha queste montagne? Per cui sarà una gioia immensa, e io spero di esserci anche col mio lavoro, a scrivere qualcosa per questa iniziativa, perché c'è dentro tutto il mio cuore in questa vittoria del Veneto e dell'Italia. Spero che mi offrano l'occasione di farlo, io sono pronto. Se lei dovesse dedicare una canzone a queste Olimpiadi, quale sarebbe? Ma sai, canzoni da scegliere ce ne sarebbero tante, però di sicuro penso a un pezzo dei Queen, We Are the Champions, perché insomma siamo stati veramente dei campioni, anche a portarle a casa queste Olimpiadi. Queste le parole di Red Canzian con le quali chiudiamo questa pagina sulle Olimpiadi, per aprire quella sul caldo. L'avevamo annunciato ovviamente nei giorni scorsi, parlando anche del piano caldo. Continua il caldo torrido nella Marca trevigiana come in tutto il Veneto. Ebbene oggi, secondo i dati ARPAV, la provincia di Treviso è stata la più torrida del Veneto, con una punta media di 34,3 gradi centigradi, ovviamente con l'umidità molto alta, la percezione del caldo è ancora più alta, e sappiamo che nei prossimi giorni la situazione andrà a peggiorare. Per questo, che abbiamo parlato ieri, c'è un piano caldo attivato già dal 17 di giugno. E adesso invece torniamo a parlare della busta sospetta arrivata ieri in comune a Treviso, indirizzata al sindaco Conte. Sono già stati dimessi e stanno bene i dipendenti e stagisti venuti a contatto con la polvere bianca. Intanto i primi riscontri proprio sulla polvere hanno dato riscontri negativi, esito negativo. Non sarebbe insomma pericolosa. Domani c'è l'indagine microbiologica. Sono tornati a casa i dipendenti e gli stagisti che ieri erano venuti a contatto con la polvere bianca dentro la busta indirizzata al sindaco Conte. Per precauzione dovranno rimanere in osservazione domiciliare, ma paura a parte stanno bene. Intanto continuano serrate le indagini dei carabinieri per risalire agli autori del gesto. Questa mattina in municipio il lavoro è ripreso normalmente, anche se il pensiero di quanto accaduto ieri rimane impresso nella mente, così come le immagini di quella giornata. La zona circoscritta e i dipendenti prelevati e portati via, fra loro anche i due giovanissimi stagisti.
Una condanna unanime da parte di tutto il mondo politico, un atto vile è stato detto. All'interno della busta una scritta, poche parole, the end, la fine. La busta è stata portata via e in queste ore si sta analizzando la polverina bianca trovata all'interno. Un gesto inquietante, aveva detto il sindaco Conte, che però non ci spaventa e non rallenta il lavoro. E a proposito del sindaco Conte, in un momento in cui infiammano le polemiche sugli striscioni per Giulio Regeni rimossi dagli amministratori leghisti, l'ultimo caso è a Mogliano, il sindaco Mario Conte ha preso carta e penna e ha scritto al ministro degli esteri per chiedere più impegno nella ricerca della verità sulla morte del giovane ricercatore. Desideriamo che l'Egitto venga richiamato al rispetto di quei fondamentali principi e valori che sono la base di una vera e legittima considerazione della vita umana e della civile convivenza tra le persone. Firmato Mario Conte, destinatario niente meno che il ministro degli esteri Enzo Moavero. Una missiva anche a nome della Giunta e del Consiglio Comunale. Il tema è quello della verità sempre negata sulla fine di Giulio Regeni. Ma che arrivi proprio dal primo cittadino leghista di Treviso ha sorpreso i più, in un momento in cui le polemiche sugli striscioni rimossi dai municipi e dai palazzi istituzionali guidati dal Carroccio sono diventate bollenti. Dalla scelta del governatore del Friuli Venezia Giulia Massimiliano Fedriga, che ha provocato una protesta a furor di popolo, fino all'ultimo caso, quello del neo sindaco di Mogliano Davide Bortolato, altri veementi dibattiti sui social. Era stato peraltro lo stesso Conte a fare da apripista alla decisione, quando poco meno di un anno fa aveva fatto rimuovere lo striscione giallo da Palazzo dei 300. Motivazione: era sgualcito e rovinato. La stessa che in queste ore il collega Bortolato ha ripetuto a chi contestava la decisione. Una questione di decoro, lo striscione rovinato offende la stessa memoria di Regeni. Se ci sarà occasione verrà rimesso a posto. La risposta non ha convinto le opposizioni, ma a pochi chilometri di distanza è arrivata l'iniziativa di Cassugana. Continua Conte nella lettera al ministro. Le scrivo per chiedere un ulteriore sforzo nella ricerca della verità, volto ad attestare ancora una volta che siamo uno Stato di diritto e condanniamo le violazioni dei diritti umani, ma anche per evidenziarle quanto sia importante che l'Italia continui con fermezza a chiedere verità per Giulio. Come a dire, più degli striscioni valgono le azioni. Chissà se convincerà tutti e se la cosa verrà replicata a Mogliano dopo le polemiche. La cronaca in manette: un pusher che smerciava tra la Castellana e il Vicentino è stato arrestato. Un cittadino albanese di 33 anni, residente a Galliera Veneta nel Padovano, è stato fermato dal carabiniere del nucleo radiomobile di Castelfranco. Il pusher è ritenuto responsabile di oltre 1000 cessioni di dosi di cocaina. Lo spacciatore incontrava i clienti nelle zone più isolate, lungo le statali, nelle piazzole di sosta o in mezzo alla campagna. L'indagine che ha riguardato lo straniero comprende un lungo periodo di tempo, dall'aprile 2016 al gennaio dello scorso anno, e un grande quantitativo di sostanza smerciata tra la Castellana e il Vicentino. E adesso torniamo a parlare della tragedia di Povegliano. A pochi giorni tornerà a casa dall'ospedale Cristian Barzani, il giovane accusato di aver provocato un incidente a Povegliano nel quale morì Giuseppina Lobrutto. La fase più critica è passata per Cristian Barzani, ricoverato in ospedale dopo il gravissimo incidente avvenuto il 7 giugno scorso a Povegliano, nel quale perse la vita Giuseppina Lobrutto. Presto dovrebbe essere dimesso. Per lui niente carcere. Il giudice delle indagini preliminari ha revocato la precedente ordinanza, ritenendo che fossero venuti meno i gravi indizi di colpevolezza per i reati di cui era accusato, e li ha rivalutati, quindi escludendo anche l'omicidio volontario, riconfigurandolo in omicidio stradale, quindi di natura colposa. Intanto continuano le indagini e gli accertamenti richiesti anche dalla difesa. Riteniamo che siano degli approfondimenti di natura tecnica e quindi di natura oggettiva che sono assolutamente importanti per comprendere esattamente quello che è avvenuto all'interno dell'autovettura. Non ci sarebbe stata l'intenzione di provocare il gravissimo incidente, secondo il GIP, e ci sarebbero inoltre delle discrepanze nelle dichiarazioni rilasciate dall'ex fidanzata che era in macchina con lui. Ed è lei che avrebbe accusato il giovane di aver intenzionalmente provocato il sinistro per porre fine alle loro vite. Non solo, ma il ragazzo è stato indagato per omicidio volontario, tentato omicidio, stalking e violenza sessuale. Noi in questo momento abbiamo una situazione cautelare con riferimento alla quale il giudice ha ritenuto che non vi fossero gravi indizi per i reati di cui era accusato. Legittimamente la procura potrà continuare a sostenere anche l'omicidio volontario e gli altri reati per i quali aveva chiesto
questo inizialmente ottenuto la misura cautelare, e questa è una valutazione che ovviamente farà la Procura e il pubblico ministero incaricato. Per il momento Cristian ha potuto tirare un respiro di sollievo, ma il pensiero di quanto accaduto non lo abbandona. Chiaramente ha manifestato grande soddisfazione perché al momento il pericolo della restrizione carceraria è venuto meno. Rimane fortemente per lui e per i genitori il grande rammarico comunque per la morte di una persona certamente incolpevole. Pochi istanti di pubblicità, ancora la cronaca, poi a Treviso. Rieccoci in studio in diretta, il telegiornale di Treviso, ancora nessuna notizia di Nicola Bertoli, il 24enne di Marghera scomparso domenica mattina nelle acque del Piave, a Fagarè di San Biagio di Callalta. Le ricerche da parte dei Vigili del Fuoco sono continuate anche oggi, scandagliando varie zone del fiume, ma ancora nulla, un incubo per la famiglia che sta aspettando di avere notizie sulla sorte dell'unico figlio. Il giovane si era recato nella Golena già sabato sera per partecipare a una festa, poi la mattina il tuffo, una nuotata, il dramma che si è consumato in pochi istanti. È evidente che col passare dei giorni le speranze di trovarlo vivo sono davvero ridotte all'osso. 174 evasori totali, oltre 500 lavoratori in nero, sono alcune delle cifre dell'attività della Guardia di Finanza nell'ultimo anno e mezzo. Oggi alla festa delle Fiamme Gialle un bilancio. La Guardia di Finanza non perdona gli evasori fiscali. L'attività delle Fiamme Gialle nella Marca nel 2018 e fino allo scorso maggio è stata ricca di risultati. Tra i principali l'individuazione di 174 evasori totali che hanno mancato di corrispondere oltre 32 milioni di euro di IVA. 71 datori di lavoro verbalizzati per avere impiegato 534 lavoratori in nero e irregolari. Nel corso dell'anno sono stati inoltre proposti sequestri di beni ai responsabili di frodi fiscali per quasi 140 milioni di euro. Sono questi i dati emersi in occasione del 245° anniversario dalla fondazione del Corpo. La cerimonia si è svolta nell'auditorium di Piazza delle Istituzioni accanto alla sede provinciale del Comando Compagnia. Tra gli ospiti il prefetto di Treviso Maria Rosaria Laganà e il sindaco Mario Conte. Nel suo intervento di saluto a tutti i convenuti, il comandante provinciale della Guardia di Finanza di Treviso, il colonnello Alessandro Serena, ha voluto evidenziare le operazioni messe in atto per il contrasto all'evasione dall'inizio dell'anno. Solo nei primi mesi del 2019, i primi 5 mesi, sono state condotte dal Comando Provinciale di Treviso 179 investigazioni e nel 2018 sono state 464, rivolte a tutte le tipologie di reati fiscali, societari, fallimentari e contro la pubblica amministrazione. Nel contrasto agli illeciti nel settore della pubblica amministrazione, le Fiamme Gialle hanno scoperto danni erariali e risorse richieste o percepite in frode per quasi 13 milioni di euro. La denuncia di 24 persone alla Procura della Corte dei Conti, la verifica di contributi percepiti indebitamente per 284 milioni e altri 555 milioni bloccati prima che fossero elargiti, con 38 denunciati, a cui si aggiungono 643 deleghe d'indagine alla magistratura, 816 interventi ispettivi coordinati con l'Agenzia delle Entrate e la scoperta di frodi per 740 milioni di euro, oltre al sequestro di 240.000 prodotti industriali contraffatti. Protesta davanti alle case di riposo in simultanea oggi nella Marca trevigiana, vediamo perché nel prossimo servizio. La protesta in simultanea davanti ai 6 presidi di fronte alle case di riposo della Marca è iniziata. I sindacati provinciali di CGIL, CISL e UIL, insieme a lavoratori e pensionati, lanciano l'ennesimo appello alla Regione del Veneto perché sblocchi la riforma delle IPAB, attesa e chiesta a gran voce da 18 anni. La legge sulle IPAB è da tantissimi anni che l'aspettiamo e quando siamo intervenuti per bloccarla era solo perché l'alternativa andava a far perdere ancor più tutele agli anziani e ai lavoratori stessi. Per i sindacati la Regione del Veneto, unica insieme alla Sicilia, non ha ancora fatto nulla per riformare le IPAB e salvaguardare questo patrimonio pubblico di solidarietà e professionalità. Noi pensiamo che le IPAB, che sono gli istituti pubblici di assistenza e beneficenza, debbano restare tali
perché attraverso questo sistema pubblico ci sia la migliore qualità di servizio per gli utenti, ma anche le migliori condizioni contrattuali per i lavoratori che fanno questo complicato e difficile lavoro. Una scelta incomprensibile per i sindacati, quella di Palazzo Balbi, che sta producendo danni sociali, economici e occupazionali che si riversano sulle famiglie, sui lavoratori e sulla qualità dei servizi. Le IPAB per sopravvivere sono costrette a esternalizzare non quelli che possono essere i servizi amministrativi, tecnici, di supporto, ma stanno esternalizzando il core business, e qui ci sono strutture che ormai hanno mantenuto un 10-20% di struttura gestita direttamente, il resto è tutto in mano alle cooperative. Questo non è una cosa che noi possiamo più tollerare. Per i sindacati allarme dovuto anche all'insinuarsi sempre più prepotente del privato nelle IPAB. E nel mercato chi vuol fare affari col mondo degli anziani sicuramente ha caratteristiche molto diverse di quelle caritatevoli e sussidiarie e solidali a cui noi siamo abituati. Siamo in chiusura fra pochissimo, 20:10, con Graziano Azzalin del Partito Democratico e Alberto Villanova della Lega insieme a Ferdinando Avarino. E adesso le previsioni del tempo. Grazie per averci seguito, arrivederci. Tonus Laboratorio del Piede, centro altamente specializzato nella costruzione di plantari su misura, dedica nuove tecnologie di rilevazione dei carichi posturali per dare voce alla filosofia di benessere che lo caratterizza. Ben ritrovati al meteo. L'ondata di caldo africano è ufficialmente iniziata e anche se il picco del caldo sarà tra giovedì e venerdì, anche la giornata di mercoledì 26 giugno non sarà da meno. Vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto sarà ampiamente soleggiato su tutte le province, il cielo sarà sereno. Qualche velatura solamente sui rilievi, ma non sono attese precipitazioni particolarmente degne di nota. Temperature minime tra 19 e 24 gradi, massime piuttosto calde, comprese, lo vedete, tra 31 e 36 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove la situazione sarà simile con tanto sole ovunque, il cielo si presenterà limpido salvo per qualche nube in più ma del tutto innocua sui monti dell'Udinese. Anche in questo caso le piogge risulteranno assenti. Temperature minime tra 22 e 24 gradi, massime oscillanti tra i 32 e i 34 gradi. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige, dove sarà una splendida giornata all'insegna del sole. Il cielo risulterà al massimo poco nuvoloso su tutti i settori. Temperature minime tra 19 e 20 gradi, massime roventi addirittura fino a 37 gradi circa. Bene, dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, vi do appuntamento al prossimo aggiornamento. Arrivederci. Tonus è il miglior negozio di calzature moda comoda. Qui troverete il più vasto assortimento di calzature Fratelli Tomasi. Eleganza e comodità, perché camminare è vivere.